Riserva di caccia. Una riserva di caccia più selvaggia non la potevo trovare. Oltre il fumo delle ultime case mi imbatto in cervi e daini, camosci e cinghiali. È una vasta solitudine che ribolle di vita. Io sparo e sparo, uccido e uccido. Precedo la moltitudine dei nuovi cacciatori che presto popolerà questo paradiso. Commento. Poi una maggiore evoluzione interromperà il vizio della caccia e ti ritroverai solo nell'immensità della riserva.